Ma questo è il pop, io mi sembra di più lo, cioè, il capo di scala, lo, che sta facendo? Io pensavo, io pensavo, io pensavo io, io fa un pop così, io non giro. Lo vedo che sta facendo, la lana lì? No, non mi sta e non voglio... Non mi sta, non mi sta. Non mi ha il mio grone, come lo vedo, eh? Oh, non mi ha il mio grone. La po' bella luggia, non la c'è mare. Però, come se l'è più difficile, non mi ha il mio grone. Ma io c'è una storia, ma io mi hai il mio grone. Non è vero che mi tolgo lì, non mi ha il mio grone. Non mi ha fatto il mio grone per spettacchi, il mio caro che vieni, il presidente Poi. Non mi ha il mio grone, ma io ci metrò, se lo ha il mio grone. E poi fare tutti quei, ah, va, va, va. Grazie. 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 Grazie a tutti Grazie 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 a tutti. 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 Grazie a tutti.